Da giovanissimo ha giocato a calcio, mostrando buone qualità, tuttavia, il suo sport preferito è diventato successivamente il tennis, disciplina nella quale si è fatto apprezzare raggiungendo anche un buon livello agonistico. Bongusto, già conosciuto come musicista mentre è studente a Campobasso, inizia la carriera come cantante di piccoli complessi locali. Entra poi nel 1960 nel gruppo I Quattro Loris, composto da Renato Silvestri, Loris Boresti, Luciano Bigoni e Nini Mezze, oltre che da Bongusto, con cui inizia a cantare come voce solista. I Quattro Loris ottengono un contratto discografico con la primari di Giovanni Battista Ansoldi e, debutano nel 1961 con il 45 giri Madison italiano, Notte d'amore. Dove Notte d'amore è la reinterpretazione di Gilos Lover di Charles Williams, canzone inserita nella colonna sonora del film L'appartamento di Billy Wilder, con il testo italiano curato da Miss Elvia. Il successo discografico arriva grazie all'amicizia che lo lega Gigo Agosti, che gli scrive e compone il brano Bella Bellissima, incisa su 45 giri nel 1962, accompagnata sul lato B da Doce Doce. Bella Bellissima, ma ancora di più il lato B. Si rivelò per il cantante esordiente un trampolino di lancio nel mondo dello spettacolo. Una rotonda sul mare è considerato il suo successo maggiore. Tra gli altri suoi brani più noti vi sono Malaga, Spaghetti a Detroit, Amore fermati, Doce Doce, Frida, Tre settimane da raccontare, La mia estate con te. Lunedì e prima c'eri tu che vinse nel 1966 un disco per l'estate. Manifestazione alla quale ha partecipato anche nel 1964 con Mare e non cantare. Nel 1965 con il mare quest'estate. Nel 1969 con una striscia di mare. Nel 1972 con questo nostro grande amore e nel 1974 con Perdonami amore. Nel 1976 e nel 1977 incide due grandi successi che rimarranno negli anni. La mia estate con te. Di Luigi Albertelli e Gene Colonnello. E balliamo. Di Francia Iodice di Francia. Oltre ad aver partecipato a un paio di film musicali nella prima metà degli anni 60. Obiettivo ragazze. Questi pazzi. Pazzi italiani. Bon gusto si è anche prodotto come autore di colonne sonore. Ne ha curate una trentina per film di successo come Il tigre di Dino Risi. Malizia. Candidata al nastro d'argento. E peccato veniale di Salvatore Samperi. Venga a prendere il caffè da noi e la cicala di Alberto Latuada. Oltre ad aver interpretato la sigla di chiusura quattro colpi per Petrosino dello sceneggiato Joe. Petrosino di Daniele Danza. Nel 1973 ha interpretato e inciso il brano di Stevie Wonder Superstition adottando lo pseudonimo di Fred Goodtaste. Ovvia traduzione inglese del proprio nome e cognome. Nel 1986 partecipa al Festival di Sanremo con Cantare. Di Francia Iodice Bon Gusto. Ottenendo un ottimo successo. Tanto che il brano fu il più eseguito in quell'estate. CFR. Almanacco Panini su Sanremo. È sposato dal 1967 con Gabriella Palazzoli. Apprezzata su Brett degli anni 50 e 60 che recitò in teatro con Macario e nel cinema. A fianco di Alberto Sordi nel film Buonanotte. Avvocato. E che, nel 1960, fu protagonista di un breve matrimonio con l'attore americano John Drew Barrymore dal quale ebbe. Una figlia di nome Bleed. Sin da piccola cresciuta con buon gusto. John Barrymore Jr. Con la moglie successiva avrà poi come figlia la celebre Drew Barrymore. Continua a svolgere di tanto in tanto attività canore e mantiene immutato il contatto con il. Sud America. Il Brasile in particolare. Intenso il rapporto con artisti del calibro di Toquigno. Anche lui di origini molisane. E Vinicius de Moraes. Dal 5 al 16 dicembre 2007 c'è stata la sua ultima tournée in Sud America. Nel corso della quale si è esibito con successo in Uruguay ed Argentina. Bon gusto trascorre buona parte del suo tempo ad Ischia. Un'isola che ama profondamente e nella quale ha stabilito una sorta di buon retiro nel borgo. Marinaro di Sant'Angelo. Dove ha trovato l'ispirazione per alcune tra le sue canzoni più belle. L'ultima delle sue apparizioni pubbliche risale al 22 aprile 2013. In occasione del concerto in ricordo di Franco Califano. Quando ha cantato il brano scritto per lui dallo stesso artista intitolato Questo nostro grande. Amore. Nel 2013 duetta in amore fermati con Iva Zanicchi nel disco della cantante In cerca di te. Negli anni 90 ha rivestito anche la carica di consigliere comunale a Bari. E letto nel Partito Socialista Italiano.